st oggi ti prendo a caccio in culo che ho messo dal ring Massimo non fare un passo indietro è meglio che ti ammazzini il piede, non fare un passo indietro non fare un passo indietro non fare un passo indietro non andare indietro non andare indietro, non andare indietro, metti la potenza, non andare indietro, muoviti, metti forza, metti la potenza, non andare indietro, forza lavora, non andare indietro, non andare indietro, staccati, staccati, non andare indietro, non andare indietro.